Dove stai andando? Non lo sai chi è? E qualche tendrix, un professionista? E con questo ti fa paura forse? Hai qualche soldo? Così va bene, fratello. Vorrei poter raccontare che Wed Ken Hendrix ha giocato con me. Non è meglio in cinque? La carta più alta serve, no? Grazie. Eh... Buono. Io passo. Vediamo l'apertura. Grazie a tutti. Grazie. Dalla mia parte si usa tagliare. Grazie. Apro di dieci. Io dico cinquanta. Ce ne vogliono cento. Due. Due. Servito. Servito. Cento per rigiocare. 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 Tu dici? Io dico Ti offro da bere, ragazzo Dicono che è una pallottola Ma nello stomaco bruci meno, se c'è del whisky Il signore lo prende doppio Così non te ne accorgerai neanche Esbrygati Non ci hai capito niente, eh? Te lo rifaccio se vuoi Lo hai capito? Credi che la faccenda sia finita qui? Eh, sì Credo di sì Sei un bastardo! Beh, hai indovinato Questo è vero Ehi, quanto abbiamo vinto? Vuoi dire quanto ho vinto io? Tu hai perso, mi sembra Eh, d'accordo Vuoi dire che le tieni tu Grazie Tu hai persoessi fuori Scorri Grazie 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 a tutti.